Signori fermi, fermi, si proprio bravissimo, fermo così Il video di oggi di Fall Guys sarà impensabile, improponibile Dovremmo riuscire a vincere, e già lì è difficile da sé, senza saltare Ci proveremo, sarà difficilissimo, cioè se ce la faccio signori proprio esplode l'internet Lasciate un mi piace sulla fiducia, un commento ancora più sulla fiducia Signori condividete il video e provate tra l'altro a fare questa challenge Impossibile, vi divertirete, iniziamo Signori indossiamo la skin Porta Fortuna, che è quella con cui ho fatto più vittorie E incrociamo le dita perché non possiamo saltare Cioè io sto giocando da PS4, come voi sapete non posso schiacciare la X ma posso schiacciare il quadrato Quindi posso solo dashare, sarà impossibile perché ho fatto questa challenge Dannazione, cioè ora abbassiamo un attimo l'audio Non voglio dire ma è il gioco nel quale bisogna saltare E io non posso saltare, non ce la faremo mai, cioè perdiamo Eh guarda, guarda che sberle, però son vivo, miracolo Dai non posso saltare, sarà impossibile No, no ma perché, perché vai col dash Questo ovviamente non è saltare, questo è dashare per gli intenditori Ce la faremo, non ce la faremo, vai prova Sì son vivo, son vivo, a caso Vai, vai Io credo in me, nel cuore mio Salta, salta piccolo cicciottino Nooo Stramorto, è stramorto, ripperoni Non ce la faremo mai Quanti tentativi dovrò fare prima di tipo superare il primo livello Un botto ve lo dico io, un botto Vai, salta Ok, siamo carichi signori, siamo belli carichi Blu o giallo, blu o giallo, blu, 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 blu Che in realtà era meglio il giallo, ma vabbè, lascia perdere Sì che sei vivo Sì che sei vivo Vai Mentilo tutto in pendenza Salta Sì Checkpoint A caso A caso Cioè, signori, se ce la facciamo E vabbè, come è morto quello Se ce la facciamo adesso È il delirio Cioè, proprio Mi batto il 5 da solo perché Tanta roba, tanta roba Sì Oh, non può No, no, no No, dai, ho sbagliato all'ultimo Stavo per dire Non posso sbagliare all'ultimo Ho sbagliato all'ultimo Salta Perfetto E salta di nuovo Allora, non devo sbagliare perché Per ora Ce la stiamo facendo Siamo qualificati Tra l'altro tra i primi Cioè, fuori di testa Fuori di testa Eh, non voglio rischiare Non voglio rischiare Quindi alza E sì Yeah Salta Dub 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 Prossimo round Bitch Yes Yes Bravo Massa Auto 5 Bra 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 Sì Ok, perfect match Ce la possiamo fare Alla fine non c'è bisogno di saltare Che culo Ok, quindi Semplicemente Logica Non ho mai perso Se perda adesso Io ve lo dico Chiudo il canale Ve lo dico Che se perda adesso Proprio Mi metto a piangere Quindi dai Magari vi farò anche qualche taglio Tanto non c'è niente da saltare Non c'è niente di incredibile Non c'è nulla da vedere Quindi ci vediamo Dopo Prima di cadere O di non cadere Di qua Sia di qua Dai cadete tutti Vi prego cadete Vi prego cadete in un casino Nessuno Ok Uva Vai Sì Guarda quanti Dai qualcuno morirà adesso Per forza Sì Stupido Stupido Vai anguria Dovrebbe essere qua Vai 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 Ti prego Ti prego No non morire Non morire Ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo fatta Prossimo round No Upsi Daisy Mi sa che A parte che è a squadre Mi fa schifo a squadre Però qua c'è da saltare Un botto No Perché Mondo crudele Perché Vabbè Proviamoci lo stesso Siamo nei blu Ci sta Tipo in questo Non c'è bisogno di saltare Facciamo un piccolo test 3 2 1 Ti prego Oh blu Spostati Perfetto Ok io devo prendere Tutti quelli lì Quelli dove non c'è bisogno O almeno non troppo Di saltare Tipo questo Dai in teoria In teoria No vado sopra Io vado sopra Tu vai giù Oh mi raccomando Niente No no Telecamera Ma telecamera Ma cosa mi combini Vabbè siamo a 14 Bravo team Bravo team Bravo team Bravo team Alpha team Vai Vai Mio Stupido Cosa volevi fare Signore arancio Giallo Cosa mi voleva fare Salta Eh ne ho sbagliato tutto Senza salta Cioè salta Slida Vai questo è mio Questo è mio me lo sento No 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 Non è assolutamente Però questo è mio Però questo non è neanche questo mio Dai siamo a 24 I gialli sono a 8 Che pippe Che pippe al sugo Vabbè me li sta rubando tutti Vabbè rubatemi Dai rubatemi Dai Ma la telecamera Qui fa schifo Che si bugga un botto Che schifo Telecamera Se lo faccia dire Mi fa abbastanza vomitare Vai Uh c'è quell'oro C'è quell'oro Che se lo sono presi I gialli da nazione Vabbè ma ormai abbiamo vinto Ormai abbiamo vinto Giusto Che ormai abbiamo vinto Giusto Vai è mio Sì Salta Eh sì E salta ancora Eh sì Oddio Sono un fenomeno Sono un fenomeno È mio rosso Cosa pensi di fare Cosa pensi di Ok scusa è tuo Va bene Va bene E io ti trattengo Perché sono un bimbo ribelle Tre Due Uno Pum Quali fichelli Quali fichelli Quali fichelli Ora non so se c'è l'ultimo round O ce n'è un altro Fa vedere quanti No mi sa che ce n'è un altro Ok ciao ciao a casa Eh niente Speriamo sia un round facile Abbiamo perso Ah è la finale A venti What No signori Finale a venti Ma dai Perché No è il gioco più difficile Cioè è più difficile Devo saltare per forza Non ci credo Abbiamo perso No Che sfortuna Fammi provare Fammi provare Sper Eh sì però Eh gioco Ok Si può fare Ma è impossibile No Vabbè Non vinceremo mai Vinceremo mai Ci abbiamo provato Signori È stato un piacere Vi ringrazio per la visione Lo facciamo già ora O volete il video Fino alla fine No perché tanto Che sto facendo Oddio ero impazzito Cosa stavo facendo No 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 Ok mi sono salvato per sbaglio Tranquillamente per sbaglio Io ve lo dico Che è persa È stato un onore Siamo in 19 Totalmente a caso Inspiegabile Impensabile E siamo Tra l'altro No morti Per sempre Cioè Questo gioco Non mi è mai capitato Adesso mi capita Ma Vedi te Che sfiga Vabbè Mi faccio qualche altro round Magari ci vediamo In semifinale Dai che sfiga Che sfiga Signori Ho superato Numerose intemperie Numerosi ostacoli Numerosi Piccoli cosini Che mi spingevano E mi trattenevano Per farvi cadere Farmi cadere Per arrivare alla finale Che è Vi avrò fatto Un taglio grande Come una casa Per farvi vedere Che Sono arrivato Praticamente alla finale Ormai è vinto Questo round Ciao ciao Diciamo ciao ciao I nemici Dai tratteniamo i blu Aia che sberla Mi fa ancora male Il collo Dalla sberla Che ho preso Qualificato Quindi signori Siamo arrivati in finale Abbiamo praticamente vinto Siamo passati con i blu Con i blu E niente Speriamo sia una finale bella Secondo me sarà l'esagono Quindi perderemo Però Almeno Due finali in un video Ti prego gioco Se mi vuoi bene Fammi una finale facile Una di quelle proprio Basi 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 Non vinceremo mai Dai Fall Mountain Dove bisogna saltare Oh mio dio Oddio Tra l'altro il salto finale Bisogna saltare Non ci credo Ecco Non vinceremo mai Persa Dai ho detto Vabbè mi rifaccio tutto Faccio il taglio Arrivo in finale Così la vinciamo Perché il gioco mi vuole male Vabbè proviamoci Proviamoci Allora il trucco Per chi non lo sapesse È passare ai lati Così almeno le palle Non vi colpiscono Poi dovete essere fortunati Che la palla iniziale Non vi prenda in pieno Vabbè possiamo dire addio Alla vittoria Ok è stato un onore Vai Allato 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 Ok Oddio Allora c'è gente Più avanti di me Però se faccio bene Questo saltino Qua C'è saltino Già che non posso saltare Ok Ok Ehi devo far così Eh niente Oddio Niente Dai Guarda quelli Cadete tutti Signori Non voglio vederla L'esultato Ho detto che non voglio vederla Dai Joselus 2010 Joselus 2000 Lo ammetto Sono un po' amareggiato Però dai Almeno siamo saliti di livello Yeee Yeee Va bene Signori Mi tolgo le cuffie Come alla fine di ogni video Ce l'abbiamo provato E vi ho fatto vedere Che non è impossibile Ma è molto difficile Spero vi sia piaciuto Scrivetemi al telechallenge Nei commenti Vi ringrazio per la visione Vi do appuntamento domani Allo solito Rovero due un quarto Con un nuovo video Ciao E adesso pausa per sempre Perché mamma mia Che fatica